Il 20 luglio del 1969 il signor A del gruppo ABC, ABC, maneggiere Arthur Clarke, era seduto accanto al giornalista più famoso d'America, Walter Cronkite, e più tardi avrebbe detto che la missione dell'Apollo 11 rappresentava un anticipo per il futuro dell'umanità. L'altro profeta, Bradbury, si spinse ancora più in là. Questa, disse, è il nostro sforzo per diventare immortali. E giunse anche, stiamo per portare il nostro seme nello spazio e per diffonderlo in altri mondi. Il futuro era diventato un'estetica, con il bianco abbacinante delle tute e la blu centezza delle superfici del modulo lunare. E subito dopo una retorica. Tra arte, musica e passione per lo spazio, David Bowie. Space Oddity. Semi che Bradbury voleva far germogliare nei suoli di altri pianeti stavano già buttando i loro fiori sulla Terra. Per gli amanti delle coincidenze e dei legami sotterranei tra le cose, il 69 è l'anno chiave, è rivelatore. Annuncia il futuro più lontano, quello dell'umanità che colonizza la Luna e tante altre lune, è il futuro prossimo che nel 2019, esattamente mezzo secolo dopo, è diventato quotidianità oppure addirittura si è ritirato nell'archeologia. Il 7 aprile, infatti, è la data ufficiale di nascita di Internet, con il documento noto come Request for Comments, destinato a raccogliere idee e proposte per la rete globale. Mentre il 2 marzo, la meraviglia supersonica del Concorde aveva compiuto a Tolosa il suo primo volo di prova. C'era anche l'esplosione della musica, perfetta per il momento, e David Bowie, non così alieno rispetto al Bowie che servirà a Musk per perfezionare il suo show spaziale. All'epoca ispirato, come disse lui stesso, dal 2001, l'Odissea dello spazio, ma anche dall'acrobatico volo dell'Apollo 8 intorno alla Luna, l'11 luglio intorno per il mondo Space Oddity, e in quel testo c'era l'esibizione della meraviglia e allo stesso tempo una fitta di paura. Nell'ubriacatura collettiva si insinuava la sensazione di una catastrofe possibile. Torre di controllo a maggior tono. C'è qualcosa che non va, mi senti maggior tono. Sono qui che galleggio.